Ti ho fatto una domanda. Non ho capito che cosa hai detto di mia madre. Hai sentito. Ripetilo. Non aver paura. Paura di te. Noi. Sceriffo. Sceriffo. Svegliati. Svegliati. Apri, sceriffo. Apri. Sono io, Jonathan. Devi andare subito al saloon. Ma che diavolo succede? C'è tuo fratello laggiù! L'hanno ammazzato? Non ancora, ma presto o ne faranno un colabrodo! Noi siamo in sette, Sbirro, e nella tua pistola ci sono soltanto sei colpi. Non so se ti ho reso bene l'idea, Sbirro. Se paghi prima, scommetto che non sarai tu quello che resterai in piedi. Non so se ho reso bene l'idea. Che sta succedendo qui? Hanno offeso la legge. No. Sì. Hanno detto che io sono un figlio di una vecchia bagnace. Questo è grave. Ora come la mettiamo, ragazzi? Sì. Grazie a tutti.